signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale di tecnologia, benvenuti. Bene, oggi voglio darvi 5 consigli, 5 idee per migliorare il vostro impianto di riscaldamento. Ma prima di fare tutto questo, vi chiedo cortesemente di iscrivervi al mio canale, di attivare la campanellina e soprattutto sostenermi con un bel like. Poi fate tutti i commenti che volete, ringraziatemi magari anche del video, o se ho sbagliato a dire qualcosa scrivetemelo pure, più commenti ci sono meglio è. Partiamo dalla prima idea o primo consiglio. Quindi il primo consiglio è quello di far fare la manutenzione della vostra caldaia o del vostro generatore di calore ogni anno. Fargli fare una pulizia, fargli fare la manutenzione e fargli fare tutti i test che devono fare. Questo è molto importante sia per l'efficienza della vostra caldaia, perché se è ostruita oppure dove c'è la fiamma è tutto sporco, di sicuro non ha l'efficienza che ha come quando è nuova. E poi si avvertono anche molte rotture. Secondo, controllate la pressione del vostro impianto di riscaldamento. La pressione ideale è tra 1 e 1,5 bar, quindi voi andate sul vostro manometro della vostra caldaia, c'è chi ce l'ha elettronico, c'è chi ce l'ha normale, eccetera, c'è chi non ce l'ha perché si autoricarica. È molto importante perché se la pressione è più bassa, la caldaia, quelle ultime, addirittura si bloccano e quindi va e vi dà l'errore che la pressione è troppo bassa. Se è troppo alta non va bene, quindi bisogna sempre tenere controllato che la pressione sia tra 1 e 1,5 bar. Questo è molto importante. Poi fategli comunque la pulizia dei vostri termosifoni. I termosifoni come funzionano? L'aria fredda sta sul sotto del vostro termosifone, passa attraverso questi fori qua perché il termosifone è caldo e inizia un circolo continuo per pulirlo. Per pulirlo come si fa? Io ad esempio uso questo qua, un accessorio super tecnologico, vi lascio il link in descrizione se volete acquistarlo, vado a infilare dentro questo, così, ok? E poi tiro su. E tutta la polvere che c'è qua viene tolta. Quindi fate un po' di pulizie, c'è chi usa il phon, però secondo me col phon quando si fa questo lavoro qua si butta la polvere in giro per tutta la casa, non mi è piaciuto tanto. C'è chi gli butta l'acqua, anche lì l'acqua magari resta e poi si corrode il termosifone. Con questo strumento qua, che si va da 5-10 euro, risolvete il problema. Bene, poi altra cosa da controllare, se sentite dei gorgogli o se sentite che il vostro termosifone comunque non è omogenea la temperatura, significa che ci sono delle bolle d'aria. Per sfiatare questo come si fa? Praticamente voi dovete accendere i vostri termosifoni, li lasciate andare un po', spegnete tutto l'impianto, aspettate un'oretta all'incirca, ok? In modo che si raffreddi il tutto, andate nel termosifone, quello più alto che avete a casa, in questo caso qua io ce l'ho in corridoio, e dal termosifone quello più alto. Andiamo qui dove c'è lo sfiato, in questo caso qua io ho uno sfiato con, appunto con un cacciavite, mollo, eccoci qua, e sfiato l'acqua. Una volta che l'ho sfiatata, che non esce più dell'aria, il gioco è fatto. Logicamente abbiamo tolto dell'acqua e quindi andate a ricontrollare la pressione del vostro impianto, che sia sempre tra 1 e 1,5. E questa è una cosa molto importante. Quinto e ultimo consiglio che vi do è quello di installare delle valvole termostatiche. In questo caso qua io ho una valvola termostatica della Fritz, che in caso se volete vi lascio sempre il link in descrizione se volete acquistarla. Perché? Allora, questa addirittura la possiamo collegare tramite Wi-Fi. Posso dividere ogni valvola termostatica nella mia zona, quindi in questo caso in corridoio, posso mettere camera da letto eccetera, e addirittura comandarla da remoto in questo caso qua. Quindi io vado a vedere la temperatura all'interno delle mie stanze, sono via, posso aumentarla o diminuirla. Qui adesso ho messo a 23, ma io vado a metterla a 22, metto a 20, anche 19, intanto basta, e lei si accenderà in automatica. Qua dentro un motorino che va a schiacciare il tastino qua e così passa l'acqua per il nostro termosifone. Quindi ho sempre la temperatura giusta e non ho mai degli sprechi, perché quando arriva a temperatura è come un termostato normalissimo, mi chiude
il termo e quindi questo non consuma. Quindi logico che in soggiorno avremo una temperatura, in corridoio un'altra e in camera da letto un'altra ancora. Quindi questi sono i miei 5 consigli che do a tutti quanti quelli che vogliono vedere e ascoltare per migliorare appunto l'efficienza dei termosifoni. L'importante tra tutti questi consigli che ho dato è sempre la manutenzione. Fatela spesso la manutenzione, perché una volta all'anno basta dargli una bella pulizia ai termosifoni in modo che la polvere non blocchi tutta l'aria che viene su, perché altrimenti non funzionano. Fate la manutenzione della caldaia, che è molto importante, lo so, sono 100 euro all'anno, ma c'è chi vuole risparmiarli. Sono 100 euro che vi aiutano a risparmiare sia sull'energia del gas, in questo caso io ho un gas metano, ma sia anche nel domani perché non si rompe la caldaia. La valvola termostatica, quella è una cosa in più se volete farla, ma secondo me è molto interessante il discorso di regolare la temperatura per ogni stanza e quando arriva si spegne. E soprattutto la pulizia e la manutenzione. Tutto qua. Signori, se il video vi è piaciuto mettete un bel like, iscrivetevi al canale e attivate le tasto notifiche. Grazie a tutti e arrivederci. Ciao ciao!